Diciamo che Zed un po' è la faccia di Roa, in qualche modo. Yeah. Diciamo che... yeah, è la faccia di Roa, Sì, dice, è il nostro leone del fuoco. Potrebbe ricordarvi anche altri. Potrebbe ricordarvi comunque un po'. Sicuramente prende molte ispirazioni da Ganga Fox e da altri personaggi. Yeah, c'ha un bel paio di mosse che sono prese da Fox, decisamente. Esatto. Basta soltanto vedere per credere. Però sembra. E vabbè, si è incasinato lui, non è Esatto. riuscito a recuperare il bene. Diciamo che. Diciamo che Kexstar vuole far vedere, diciamo, il suo Etalus molto un po', infatti bravissimo comunque già a continuare a convertire queste. Sta prendendo una grande lead. Esatto, sta continuando a ghiacciare il nostro leone di fuoco. Comunque, robe sui personaggi. Zetmur può incendiare il PC avversario e continua a prendere danno e subisce più knockback dai effetti special. Esatto, diciamo che è una sorta di più o meno una meccanica del Link di. Madonna, ma lo sta sfaltando, sta ghiacciando. Ma Forever sta venendo veramente distrutto. Continua a ghiacciare, continua a tirare tutti questi danni. Sarà che magari non conosce il bene Zetmur, non conosce bene Eitalus, ma damn. Sì, diciamo che continua a ghiacciare. Oh, non vuole proprio fermarsi. Guarda, non riesco bravissimo a conversione. Avremo il primo tristock? Potremmo avercelo. Prova di nuovo la down special, però questa volta. No, commentatore forzato, vabbè. Poi succede. Continua a prendere l'armor anche se. Va bene. Praticamente Eitalus quando è l'armor ha più knockback e ha dei però il fun fact di Eitalus è che una volta che è perso il ghiaccio si può muovere più veloce di quanto può farlo normalmente, quindi da pesante diventa praticamente un rush down super fast. Sì, contando che la meccanica del ghiaccio che gli permette comunque di slidare molto più velocemente di ogni personaggio. Yeah, è assurdo per un PG pesante. Poi ha qualche... Il dash attack sembra più quello di un pinguino, tipo fai slide sulla pancina. È molto carino, devo dire. Poi ha qualche altra mossa funny come la per, quello lì è... Comunque, il perseguito bravissimo! Vabbè, ciao! Si è fatto fare il Falcon Punch praticamente, mannaggia. Ha veramente fatto il setup, era pronto a fare la smash, invece no, è arrivato pronto. Una neutral smash che è ancora più lenta, ancora più letale però. È arrivato proprio lo stickerino della kill screen, è veramente esploso. Vabbè, abbiamo la Twitter clip. Ma Star comunque continua bravissimo. Si sta muovendo, cioè... Sta cacciando, guarda! Sti messi stanno durando niente. Si deve dare una calmata. Dai, noi abbiamo del content da dare. Ma lo fermi questo panda? Sta distruggendo. Se va così il torneo lo finiamo in 5 minuti. Niente per il stock ancora però, Diciamo che ogni volta vuole porre fine a quella stock, sempre con la smash. Una cosa che gli vedo fare è che ha perennemente l'armor, continua a prendersela. E purtroppo Mart Forever glielo sta facendo fare. Bravissimo comunque questa Bel volta parry. a capitalizzare sul ghiaccio e a bloccarlo. Però mamma mia questo blocco un po' più spaventoso del solito. Sembra che Mart sembra iniziare a partire con forse ha finalmente capito il matchup. Può essere. Sicuramente se ha preso 60 volte la stessa mossa lo aiuterà un po' a comprendere. Però in questo momento continua a prendere di nuovo l'armor. E è ancora proprio bravissimo. Brutta roll.